Fermi tutti. Sia ben chiaro che io sono e rimango un appassionato della meccanica, dei motori a combustione interna e un futuro elettrificato è tutt'altro che eccitante per quanto mi riguarda, ma non siamo qui per parlare delle mie inclinazioni, quanto per vedere che cosa di interessante ci sia nel mondo del car design, ok? Ed è vero, innegabile, che l'elettrificazione nel mondo dell'auto sta portando di nuovi scenari, di nuovi stimoli, di amplissimo respiro, che hanno ovviamente un forte impatto anche sul design delle vetture. Ricordo veramente svariati anni fa di aver scritto un articolo su Evo nel quale osservavo come i primi esempi di vetture elettriche portavano un design molto poco coraggioso, un design che in fondo non aveva sfruttato le grandi libertà tecnologiche che l'elettrificazione stava offrendo. Ma sempre lo stesso articolo, per correttezza, evidenziava anche come probabilmente le case automobilistiche con gradualità volevano introdurre l'elettrificazione a un mercato che stava perdendo frizione, cambio, serbatoio e quindi era già particolarmente scioccato da quello che stava succedendo. E quindi in fondo i primi casi di vetture elettriche erano un design molto tradizionale da vettura a combustione interna con qualche profilo in plastica blu e dei cerchi in lega particolarmente pieni. Se acceleriamo violentemente, arriviamo ai tempi oggi, giorni nostri, vediamo che le cose sono addirittura arrivate a degli estremi come il Tesla Cybertruck, che non fa davvero niente per nascondere la propria natura innovatrice, con un risultato che a me piace, ma che capisco perfettamente possa essere fin troppo polarizzante. È evidente che in questo percorso il design sta trovando dei nuovi equilibri, dei nuovi linguaggi, dei nuovi elementi per andare a tenere in equilibrio l'elemento di innovatività dato dalla piattaforma elettrificata, elementi di conservatività, elementi che quindi trovano un nuovo bilanciamento. E un esempio che mi piace l'idea di sottoporvi, perché lo trovo particolarmente brillante, di questa nuova dinamica estetica, è dato dalla Lucid Air, questa ammiraglia rivale diretta di Tesla S e Porsche Taycan. Giusto per un minimo di background, Lucid Motor è un'azienda che nasce nel 2007 con un nome diverso e nasce come fornitrice di componenti per vetture elettriche e diventa Lucid Motor nel 2016 con l'ambizione di lanciare una nuova vettura completamente prodotta al proprio interno. Questa startup californiana, come capita a molte startup in questo settore, rapidamente incorre in problemi finanziari e quindi prima trova un alleato in un'azienda cinese che produce autobus elettrici, poi in alcuni fondi di investimento, il più importante dei quali è il fondo sovrano dell'Arabia Saudita, che oggi detiene la quota di maggioranza di Lucid Motor. Assicurati i finanziamenti necessari, Lucid Motor può continuare nella propria azione di sviluppo di questa prima vettura e conferma l'azione di Derek Jenkins, già matita affilata del gruppo Volkswagen, Audi, quindi Mazda, e quindi persona di grande esperienza alla quale dobbiamo concept controversi che però di nuovo a me piacevano moltissimo come l'Audi A2, ma molte altre vetture di successo. Jenkins si trova davanti ad una sfida tutt'altro che trascurabile. Stiamo parlando di una vettura da oltre 1000 cavalli, 4 porte, 9,9 secondi sul quarto di miglio, quindi in grado comodamente di tenersi dietro o accanto un Aventador. Questi parametri devono però essere inseriti all'interno di un'ammiraglia che fa del comfort, dell'autonomia nominale oltre agli 800 km, quindi potenzialmente un record quando verrà dimostrato. Questi opposti bisogna riuscire a farli dialogare in maniera efficace. Uno dei primi punti capisaldi di vetture elettriche ad alte prestazioni è l'aerodinamica, perché sappiamo che a bordo stoccano una quantità di energia che anche nel caso migliore è sempre una frazione di quella che può essere conservata in un serbatoio di carburante. E il CX di 0,21, che è il CX della Lucid Air, non è un valore che puoi rattoppare a cose fatte, magari carenando il fondo della vettura o migliorando le guarnizioni dei finestrini. È un valore che ottieni
se hai da subito impostato il linguaggio della tua architettura di vettura in un certo modo. E questo è stato fatto. Partendo dal fronte, la vettura estremamente levigata, estremamente pulita, però ha forte personalità data da una lama orizzontale, cromata, che parla in maniera piacevolmente simbiotica con i gruppi anteriori, che sono proprio parte integrante di questo forte gesto orizzontale, e al contempo crea, secondo me, un contrasto molto interessante con i due segni verticali che creano una flessione nella morbidezza della parte inferiore del paraurti che diventa apertura per le prese d'aria che portano l'aria ai freni anteriori. Continuando sempre nella zona anteriore, trovo semplicemente magistrali i due sfoghi che camminano, sono visibili sul cofano anteriore. Sono degli sfoghi che nella vista di profilo quasi non si leggono. Se poi vi alzate sull'orizzonte e guardate più dall'alto, hanno un impatto estremo, sono molto presenti, anche in questo caso trovando un piacevolissimo equilibrio fra eleganza e espressione di una prestazione, di un dinamismo non comuni. Abbandonando il frontale, cominciando a camminare lungo il fianco, ci troviamo con delle fiancate e la vettura è una vettura da 5 metri con un passo molto lungo, quindi le fiancate hanno uno sviluppo, una superficie molto importante e potenzialmente difficile da gestire perché il linguaggio è un linguaggio levigato, senza tagli, senza strappi. In realtà presentano nella parte centrale un'ampia porzione a curvatura negativa che dà alleggerimento, che riflette in parte l'asfalto sottostante e quindi riesce a trovare una soluzione di grande eleganza ma efficace allo stesso tempo per svuotare questa sensazione rischiosa, potenziale di pesantezza che infatti non avviene. Quando poi ci portassimo sulla bolla dell'abitacolo, partendo dal montante anteriore, un sottilissimo arco, la cui sottigliezza è enfatizzata anche da un trend già visto altrove, per il quale l'ampio parabrezza continua con i cristalli del tetto e quindi troviamo il padiglione essere realizzato da due audaci e sottili archi che corrono verso il montante posteriore, dove a questo punto in quella porzione esce tutta la personalità che va a bilanciare tanta eleganza. Il montante posteriore prende spessore, prende forza, dialoga col padiglione con una soluzione che mi ricorda, ma lo dico con apprezzamento, non come critica, la Alpine 110, ultima generazione, oppure la Mercedes CL del 2003, uno dei miei padiglioni preferiti. Ma sempre in quella zona lì aggiungo un altro piccolo dettaglio, mi rendo conto che bisogna un po' aguzzare la vista, e se osservate la porzione superiore del lunotto, vi accorgerete che la linea presenta due increspature e questo lo avverto come un elemento garbato ma di dinamismo, di sportività, quasi mi ricorda le due gobbe, le famose due gobbe sul tetto zagato. In quella porzione quindi io trovo sportività che viene a bilanciare la grandissima levigatezza e eleganza invece della porzione anteriore del padiglione. Se poi ci portiamo all'interno dell'abitacolo, secondo me ritroviamo la stessa capacità di tenere in equilibrio fisicità, funzionalità, modernità, innovazione. Un numero eccessivo di concept car per guida autonoma fanno completamente scomparire la plancia con ovvi benefici per l'abitabilità, non fraintendetemi, ma mi piace in Lucid Air avvertire di inserirmi in un abitacolo, in una plancia, a cominciare dal amplissimo schermo da 34 pollici curvo che fluttua davanti in posizione centrale per i miei occhi. La fisicità, la geometria degli altri componenti della plancia si continua con lo schermo verticale nella zona che un tempo avremmo definito vicino al pomello del cambio, uno schermo molto importante per dimensione che poi ha la capacità di scomparire all'interno della plancia, andando peraltro a rivelare un ampio portaoggetti dove riporre telefonini con le solite bay di ricarica wireless. Tutto questo concertare di forme e materiali è coerente, a mio giudizio, con i valori complessivi del progetto. Berlina è imponente, avveniristica, ma macchina che mi fa voglia di andare a guidare. Questo equilibrio che trovo particolarmente riuscito nel progetto Lucid Air, più di quella che possa essere, e sono assolutamente curioso di avere i vostri commenti di soggettività,
ma è questa la cosa che particolarmente trovo riuscita in questo progetto. E se poi volete un'altra piccola, ultima, prometto, chicca che evidenzi questo riuscito bilanciamento fra i valori, osservate i cerchi da 21 Aero Dreams. Se li guardate sono a 5 razze curve di disegno estremamente sportivo, ma se osservate con maggiore attenzione vi accorgerete che queste razze sono evidenziate dalla finitura diamantata, ma in realtà la forma del cerchio è estremamente chiusa fra una razza e l'altra, continua la membrana in lega e in realtà il cerchio è di quelli, come vuole l'abitudine aerodinamica delle vetture elettriche, estremamente chiuse con delle piccolissime feritoie per lo scambio termico con i cerchi, ma si è avuta la sensibilità di far sì che, mettendo in rilievo queste razze e evidenziando con la finitura diamantata, si riesca a veicolare una sensazione di sportività necessaria per una vettura da 1080 cavalli.